Ciao, oggi vi faccio vedere come realizzare questa mattonella semplicissima e che si presta a mille usi. Potete realizzare una borsa, una maglietta o semplicemente da sola come elemento decorativo di un capo d'abbigliamento, quello che volete. Io l'ho realizzata utilizzando un filato che è una fettuccina di viscosa. Però voi potete utilizzare il filato che volete anche in base alle vostre esigenze, perché in base alla grandezza del filato e al numero di uncinetto utilizzato varierà anche la dimensione della mattonella. Allora, cominciamo avviando l'anello magico. Allora, eseguiamo 2 catenelle, una e due. Filo sull'uncinetto, inseriamo all'interno del cerchio magico ed eseguiamo un punto alto. In questo modo abbiamo realizzato 2 maglie alte chiuse insieme. 2 catenelle, filo sull'uncinetto, dobbiamo eseguire altre 2 maglie alte chiuse insieme. Quindi questa è la prima maglia alta che non chiudiamo, filo sull'uncinetto, inseriamo, passiamo tramite 2, rimangono 3 anelli sull'uncinetto e passiamo tramite tutti e 3. 2 catenelle, 1 e 2. Filo sull'uncinetto, dobbiamo realizzare altre 2 maglie alte chiuse insieme. Due catenelle, 1 e 2. Qui già ho 3 gruppi di 2 maglie alte chiuse insieme, separate da 2 catenelle. Ne devo fare 8 in totale, quindi altri 5, tutti all'interno del cerchio magico. Siamo a 1, 2, 3, 4, 5, altri 3. Allora, siamo a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Stringiamo il cerchio magico, questo poi lo andremo a nascondere e chiudiamo eseguendo un punto bassissimo all'interno del punto che chiude le prime 2 maglie alte chiuse insieme. Punto bassissimo. Ora inseriamo l'uncinetto all'interno del primo archetto di 2
qui ed eseguiamo un punto bassissimo. 3 catenelle, 1, 2, 3, vado nell'archetto successivo ed eseguo un punto basso. 1, 2, 3. Vado nell'archetto successivo ed eseguo un punto basso. 1, 2, 3. Archetto successivo, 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 un punto basso. 1, 2, 3. Ultimo archetto, un punto basso. Ora, come proseguiamo? Eseguiamo 2 catenelle, 1, 2, filo sull'uncinetto ed eseguiamo un punto alto all'interno della prima catenella. Qui abbiamo fatto 3 catenelle. Dobbiamo eseguire il punto alto all'interno della prima catenella. Un punto alto. In questo modo ci troviamo già al centro dell'archetto. 5 catenelle, 1, 2, 3, 4 e 5. Vado nell'archetto successivo ed eseguo un punto basso. 1, 2, 3, 4, 5. Archetto successivo, un punto basso. 1, 2, 3, 4, 5. Archetto successivo, un punto basso. 1, 2, 3, 4, 5. Un punto basso. Tre catenelle, 1, 2, 3, filo sull'uncinetto ed eseguiamo un punto basso, un punto alto all'interno del punto alto del giro precedente. Nel giro precedente noi abbiamo fatto 2 catenelle,
e un punto alto. Qua dobbiamo fare 3 catenelle e un punto alto all'interno del punto alto del giro precedente. Ok, 7 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Vado nell'archetto successivo ed eseguo un punto basso. 7 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Archetto successivo, un punto basso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Archetto successivo, un punto basso. Ok, ci resterebbe da fare l'ultimo archetto, che però non facciamo facendo le 7 catenelle, ma faremo 3 catenelle, 1, 2, 3 e un punto altissimo, quindi 2 volte il filo sull'uncinetto, all'interno del punto alto del giro precedente. Il giro precedente abbiamo fatto 3 catenelle e un punto alto. Qui facciamo 3 catenelle e un punto altissimo all'interno del punto alto. Prima 2, poi altri 2 e poi altri 2. Ottimo. Questo è l'elemento centrale. Ora ed è praticamente ancora rotondo. Dobbiamo ora creare gli angoli per renderlo quadrato e quindi trasformarlo in una mattonella quadrata. E allora dobbiamo eseguire 3 catenelle. 1, 2 e 3. Andiamo nell'archetto successivo. Filo sull'uncinetto e eseguiamo 4 maglie alte. 1, 2, 3 e 4. 3 catenelle, 1, 2, 3. Filo sull'uncinetto, all'interno dello stesso archetto altre 4 maglie alte. 1, 2, 3 e 4. 3 catenelle, 1, 2 e 3. Vado nell'archetto successivo ed eseguo un punto basso. 3 catenelle, 1, 2, 3.
Vado nell'archetto successivo e ripeto esattamente questo schema. 4 maglie alte, 3 catenelle, 4 maglie alte. Quattro maglie alte, 3 catenelle, 4 maglie alte, 3 catenelle, 1, 2, 3. Vado nell'archetto successivo, punto basso, 3 catenelle, 1, 2, 3. Filo sull'uncinetto, vado nell'archetto successivo e ripeto 4 maglie alte, 3 catenelle, 4 maglie alte. Tre catenelle, 1, 2, 3. Archetto successivo, un punto basso. 3 catenelle, 1, 2, 3. Filo sull'uncinetto, 4 maglie alte, 3 catenelle, 4 maglie alte. 3 catenelle, 1, 2 e 3. Ora non mi resta che fare un punto basso all'interno del punto altissimo del giro precedente. Il giro precedente l'abbiamo chiuso con 3 catenelle e una maglia altissima, che è questa. All'interno di questa maglia altissima dobbiamo eseguire un punto basso. Dobbiamo fare solo l'ultimo giro, molto semplice. 3 catenelle, 1, 2, 3, che sostituiscono il primo punto alto. Altre 3 catenelle, 1, 2 e 3. Filo sull'uncinetto. All'interno della prima delle 4 maglie, qua abbiamo 1, 2, 3, 4, all'interno della prima eseguiamo una maglia alta. 3 catenelle, 1, 2, 3. All'interno dello spazio di 3 catenelle che separano i due gruppi di 4 maglie alte, eseguiamo 2 maglie alte chiuse insieme. Questa è la seconda maglia alta e ora le chiudiamo insieme. 2 catenelle. Sempre all'interno dello stesso archetto, altre 2 maglie alte chiuse insieme. E chiudiamo. 2 catenelle, filo sull'uncinetto, inseriamo l'uncinetto nello stesso identico archetto e facciamo altre 2 maglie alte
chiuse insieme. Tre catenelle, 1, 2, 3, filo sull'uncinetto e ora qui abbiamo le 4 maglie alte, 1, 2, 3 e 4 nella quarta, in questa quarta, eseguiamo un punto alto. Tre catenelle, 1, 2, 3, filo sull'uncinetto, dove abbiamo fatto nel giro precedente il punto basso, eseguiamo un punto alto. 3 catenelle. Filo sull'uncinetto, all'interno della prima delle 4 maglie alte eseguiamo un punto alto. 3 catenelle, 1, 2, 3, filo sull'uncinetto, nell'archetto di 3 catenelle eseguiamo 3 gruppi di 2 maglie alte separati da 2 catenelle. Questo è il primo gruppo di 2 maglie alte, 2 catenelle. Di nuovo, secondo gruppo di 2 maglie alte. E 2 catenelle. Terzo gruppo di 2 maglie alte. E 3 catenelle, 1, 2 e 3. Filo sull'uncinetto, qua abbiamo 4 maglie alte, sulla quarta inseriamo l'uncinetto ed eseguiamo un punto alto. 3 catenelle, 1, 2, 3. Filo sull'uncinetto, dove abbiamo fatto il punto basso nel giro precedente, eseguiamo un punto alto. 3 catenelle, 1, 2, 3. Filo sull'uncinetto, ci sono qua 4 maglie alte, inseriamo l'uncinetto nella prima ed eseguiamo un punto alto. 3 catenelle, 1, 2, 3, filo sull'uncinetto e all'interno dell'arco di 3 eseguiamo 3 gruppi di 2 maglie alte chiuse insieme, separati da 2 catenelle, quindi tre catenelle, 1, 2, 3. Filo sull'uncinetto all'interno della quarta maglia alta, eseguiamo una maglia alta. 3 catenelle, 1, 2, 3, filo sull'uncinetto, nel punto basso inserisco l'uncinetto ed eseguo una maglia alta, 1, 2, 3, filo sull'uncinetto, all'interno del primo punto alto eseguo una maglia alta, 1, 2, 3 catenelle, filo sull'uncinetto e qui nell'angolo dobbiamo ripetere lo schema: 2 maglie alte chiuse insieme, 2 catenelle, 2 maglie alte chiuse insieme, 2 catenelle e 2 maglie alte chiuse insieme.
3 catenelle, filo sull'uncinetto all'interno della quarta maglia alta, eseguo una maglia alta. Tre catenelle, 1, 2, 3 e termino il giro e termino anche la mattonella eseguendo un punto bassissimo all'interno della terza catenella. Qui abbiamo fatto 3 più 3, dobbiamo contarne 3, quindi 1, e allora 1, 2, 3 all'interno della terza eseguo un punto bassissimo, 2 catenelle, 1, 2 e taglio. Tiro e stringo. E questa è la mia mattonella. Queste sono le mie 2 mattonelle. Se volete un video in cui vi mostro come unire 2 mattonelle, fatemelo sapere. Comunque queste sono le mie 2 mattonelle, questa è una mattonella veramente semplicissima che si presta a tanti usi. Spero che vi piaccia e vi sia utile, spero che il tutorial sia stato abbastanza chiaro. Se avete domande scrivetemi, condividete e grazie per seguirmi sempre. Un abbraccio, alla prossima, ciao!